Noi faremo le nostre riforme come abbiamo promesso, grazie, basta non vi dico più niente ragazzi andate a mangiare come andiamo a mangiare qualcosina anche noi, anche noi lavoriamo Ho detto che non dichiaro più, basta dai, per oggi basta Non ci manca niente, non dichiaro più, farò il lavoro